E poi fate l'amore E poi fate l'amore Niente sesso, solo amore E con questo intendo i baci lenti sulla bocca Sul collo, sulla pancia, sulla schiena I morsi sulle labbra, le mani intrecciate E occhi dentro occhi Intendo abbracci talmente stretti Da diventare una cosa sola Corpi incastrati e anime in collisione Carezze sui graffi Vestiti tolti insieme alle paure Baci sulle debolezze Sui segni di una vita che fino a quel momento Era stata un po' sbiadita Intendo dita sui corpi Creare costellazioni Inalare profumi Cuori che battono insieme Respiri che viaggiano allo stesso ritmo E poi sorrisi Sinceri dopo un po' che non lo erano più Ecco, fate l'amore E non vergognatevi Perché l'amore è arte E voi i capolavori E voi i capolavori